Certo, che oggi sul giornale scrivono di quelle robe Hanno smesso di fare i giornali seri Qua c'è la pace della cultura, dello sport, dell'oroscopo Della prana carosa I gossip Ora poi deve essere il periodo delle pregole E' una settimana che non si fa altro che parlare d'amore Guarda qua Dice che l'amore fa fare cosa si fa Sì sì sì, dove faccio scritto una cosa simile Dice che in attività i guerrieri, per amore di una calicella Erano risposte ad uccidere un drago Hai capito? Un drago Boh Io al massimo sarei disposto ad attivare calcio a un tanchino Ma dovrei proprio aver perso la testa per quella tizia Ma tu l'amore velo ce l'ho mai avuto? Intendi una donna? Boh sì ma che tu cosa intendi? Ma si potrebbe innamorare anche di un paesaggio, di un'amicizia, di un film Ma io intendevo come si toglie Ah Sì Mi pare di sì Come mi pare? Se era vero amore non puoi averlo dimenticato Eh C'ho la memoria Allora Io ad esempio mi ricordo benissimo la prima volta che ho fatto l'amore Quello anch'io Ma io intendevo con un altro essere umano Ah Allora non mi ricordo Un uomo può dimenticarsi tutto Tranne la prima e dell'ultima volta che ha fatto l'amore Quando poi coincidono Qui Dici che le grandi storie d'amore Se ne viedono in due categorie Ah sì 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 lo so lo so Quelle infelici E quelle sfortunate Sì ma Io non sono d'accordo E perché mai? Ma perché l'amore Non è questa roba qui L'amore è più bello E qual è la storia d'amore più bella che conosci? Quella di Staglio e Oltre E' in un film di Staglio e Oltre E' in un film di Staglio e Oltre Quando Oltre Guarda Staglio E gli chiede Ma tu preferisci me O la colta di me E allora Staglio Guarda Oltre Poi guarda il pubblico Poi guarda il pubblico Poi guarda il nuovo pubblico Poi guarda il nuovo pubblico Poi guarda il nuovo pubblico E si mette a piangere Ma noi siamo amici vero? Sì Credo Mi sia Ragazzi Oh Forza E' l'ora delle pasticchine Anche Vai Apprendete la pastica Mi raccomando Non vedi più come al solito Applausi Grazie.